My Life Powered by Samsung Galaxy S5 con garanzia Samsung Italia La città ha bisogno di eroi, Ceres C E allora vi dichiaro marito e moglie, potete baciarvi Oh scusatemi un attimo, dimenticavo But first, let me take a selfie E' l'esagerazione dell'utilizzo del selfie Buongiorno ragazzi Buongiorno Buongiorno Oggi interrogo Ok, siamo poi in ritardo con le interrogazioni E chiamo Adesso vediamo un po' Allora, vediamo un po' Pregoci, pregoci Gasca La sedia Gasca, per favore Un anno e mezzo fa è una parola che neanche si conosceva Beh si, rappresenta la realtà Bene, iniziamo un po' But first, let me take a selfie Si, questo rappresenta la realtà Per quel che mi riguarda, mi è molto lontano My Life Powered by Samsung Galaxy S5 Con garanzia Samsung Italia La città ha bisogno di eroi Geres c'è